Ora vai vai vai, 60, destra 4, apre, diventa destra 6, lunga, 100, sinistra 3, su pavé, 6, al centro, 100, destra 4, lunga, in sinistra 4, destra 5, lunga, 40, destra 5, in sinistra 4, 60, 60, destra 2, su asfalto, sinistra 4, apre, 200, salto, dai al centro, sinistra 6, in destra 6, sinistra 3, alberi all'esterno, destra 5, poi sinistra 6, 150, tosso, 300, apri, destra 3, alberi all'interno, 40, sinistra 4, destra 4, apre, 80, sudosso, destra 3, non tagliare, 80, sinistra 2, stringe, poi destra 4, 60, e sinistra 2, destra 4, 100, dosso, destra 6, sudosso, dai al centro, sinistra 2, 40, sinistra 4, lunga, sinistra 4, 40, destra 3, molto lunga, 100, salto, sinistra 3, springe, dai al centro, 100, sudosso, destra 4, apre, sinistra 6, destra 4, 60, destra 3, muro all'interno, 40, poi sinistra 2, sinistra 5, 40, e destra 6, destra 2, 60, sinistra 4, e destra 5, 80, poi sinistra 2, poi sinistra 2, destra 6, muro all'esterno, destra 2, 150, dai al centro, sinistra 2, 200, destra 5, edificio all'interno, 60, sinistra 3, non tagliare, 40, destra 3, stringe, sinistra 4, apre, 40, destra 3, barriera all'esterno, 100, destra 4, 40, sinistra 4, poi destra 5, 150, dai al centro, destra 5, traguardo.